L'antologia Clandestini presenta un'accurata selezione di poesie di 65 autori che hanno indagato l'argomento, da diverse angolazioni e con differenti approcci. I poeti qui riuniti si assumono il rischio di scrivere su un tema così delicato, la scorrettezza politica, la posizione discriminatoria o il pregiudizio sono a un passo. Ma i versi che compongono quest'antologia ci mostrano che, se c'è un atto di rivendicazione con la parola, è solo a partire dalla poesia. Grazie a tutti.